sono un po' stufa di permetterti di dire parole che fan perdere la tramontana. Come quando dici che son nata a Porto Rico. Sì? Non esatto, Turk, Carla e Dominicana. Lo so, ti avrò deluso, sai che sono un poco ottuso. E quando dici che la patria è il Messico. Beh, capisco il tuo sdegno. Ciò che serve è un impegno, è così o ti dimentichi del sessico. Ah, ascolta, ti chiami Carla? Oh sì? Sei latina? Impressionante. Sei infermiera, tua madre è morta. Aspetta, ci sono tre sorelle? Turk! Due sorelle? Hai un fratello antipatico e ostico. Dimmi il mio secondo nome. Io sono stanco e tu sai come. Mi distrugge questa storia quasi quotidiana. Poi io so che ha molte copie. Non importa niente o niente affatto. Storie, anch'io lo so, è dominicana. La pizza al forno che io voglio è napoletana. Sai dirmi se ho fumato mai la marijuana? Dove siamo stati l'altro fine settimana? Vuoi capire che tua moglie è dominicana? Per noi ragazzi non conta niente, salvo il risultato della tua squadra. 3-3, ecco perché non resta in mente se non c'è un tubo d'ansia per le cose etniche. Almeno ho scoperto che è il cervello di una pantegana. Parliamo d'altro e non del fatto che tu sei dominicana. Tornerai a lavorare solo se ti fa piacere. Pensa a tutti i bigliettoni con la filigrana. Ritornerò se lo vorrai, dopo non ti pentirai. Dico sì, che anche sì, in dominicano o portoricano. Turk! Meglio dominicano.